scenda giù. Oh, Red, per favore, non se ne vada. Non mi lasci, la prego. Non la perdonerò mai. Non le chiedo affatto di perdonarmi. Neanche io mi perdonerò mai e non capisco perché lo faccio. E se mi busco una pallottola, giuro a Dio che mi odierò per la mia idiozia. Ma di una cosa sono certo. Ed è che io ti amo, Rossella. A dispetto tuo e mio e dello stupido mondo che va in pezzi intorno a noi, io ti amo. Perché siamo uguali. Canaglie tutti e due. Scaltri, egoisti. Capaci di guardare bene le cose in faccia e chiamarle col loro nome. Non mi stringa così! Rossella, guardami. Ti amo più di quanto ho mai amato qualsiasi donna. E ti ho aspettato più di quanto ho mai aspettato qualsiasi donna. Su, mi lasci! Sono anch'io un soldato del sud e ti amo. Voglio tenerti tra le mie braccia. Voglio portare in battaglia con me il ricordo dei tuoi baci. Non mi importa molto se tu mi ami, ma almeno lasciami andare incontro alla morte con un ricordo meraviglioso. Rossella, baciami. Baciami. Ora. Lei è un vigliacco, un mascalzone, un vecchio verme. Avevano ragione, sì, avevano ragione. Lei non è un gentiluomo. Non è che sia molto importante in questo momento. Tenga. Se qualcuno vuole prenderle il cavallo, spari. Ma stia ben attenta a non colpire proprio il cavallo. Oh, se ne vada! Non la voglio più vedere! Spero che una cannonata la prenda in pieno! Spero che la facciano in mille pezzi! Io spero. Basta così, mia cara, ho afferrato bene il concetto. E quando sarò un eroe caduto per la patria, spero che la coscienza le rimorda. Addio, Rossella.